non preoccupatevi dei cadaveri sono alle gabbie prendiamo la centrale conquistiamo la centrale ci hanno rubato le gabbie la centrale è in mano nostra ricarico moriranno come cani devo ricaricare ricarico prendiamo le gabbie attacchiamo le gabbie prendiamo le gabbie ho visto di tempo attacchiamo le gabbie non possono nascondersi le gabbie sono nostre tutte le zone sono nostre non perdetele stanno cercando di prendere le gabbie attacco chimico pronto all'uso sono all'artiglieria sono alle gabbie sta arrivando il gas velenoso alleato sono alla centrale senti come brucia si hanno rubato l'artiglieria quasi attacchiamo le gambe abbiamo perso la centrale attacchiamo la centrale attacchiamo la centrale attacchiamo la centrale prendiamo la centrale vogliono rubarci le gabbie la centrale è nostra esploratori pronti ad andare gli esploratori sono in volo abbiamo perso le gabbie li prenderemo attacchiamo l'artiglieria conquistiamo le gabbie stanno attaccando la centrale abbiamo conquistato l'artiglieria attacco fisico pronto hanno preso la centrale non possono nascondersi conquistiamo la centrale guardateli negli occhi la centrale è in mano nostra barili esplosivi pronto all'occascio stanno prendendo l'artiglieria sganciamo i barili esplosivi la bomba alleata sta per colpire più bombe più divertimento merda colpi finiti merda non riesco a muovermi sono alla centrale sto ricaricando sono all'artiglieria si vogliono prendere l'artiglieria gli esploratori sono pronti prendiamo le gabbie bomba nemica in arrivo abbiamo perso l'artiglieria attacchiamo le gambie prendiamo le gambie difendiamo la zona stanno attaccando la centrale controlliamo le gambie il nemico usa gli esploratori sono alla centrale stanno cercando di prendere le gabbie l'attacco chimico l'attacco chimico è pronto concentrarsi su quegli imbecilli il gas venenoso alleato è quasi lì sono alle gambe sono alle gambie friggete quelle verde i nostri esploratori sono in volo prendiamo l'artiglieria si sono presi le gabbie l'artiglieria è nostra attacchiamo le gabbie prendiamo le gabbie abbiamo preso le gambie abbiamo conquistato tutto è il nostro momento attacchiamo le gambe stanno cercando di prendere le gabbie stanno cercando di prendere le gabbie ricarico stanno prendendo l'artiglieria hanno preso l'artiglieria esploratori pronti ad andare non è niente i ribelli hanno mandato degli esploratori gli esploratori sono in volo mirate alla testa devo ricaricare attacchiamo l'artiglieria vogliono rubarci la centrale vogliono rubarci le gabbie controlliamo l'artiglieria controlliamo tutte le zone continuate così ricarico abbiamo perso la centrale ci hanno rubato le gabbie bomba alleata in viaggio prendiamo la centrale la centrale conquistiamo le gabbie prendiamo le gabbie prendiamo le gabbie conquistiamo la centrale sono all'artiglieria la centrale è nostra stanno attaccando stanno attaccando la centrale conquistiamo le gabbie ci hanno rubato la centrale controlliamo le gabbie Esploratori operativi e di veneta Stanno cercando di prendere le gabbie Sono alle gabbie Abbiamo perso le gabbie Attacchiamo la centrale Attenzione, bomba nemica in arrivo Sta per arrivare una bomba nemica Prendiamo la centrale Ora ricarico Si vogliono prendere l'antiglieria La centrale è in mano nostra Attacco chimico pronto all'uso Gas velenoso alleato in arrivo Bruciateli dall'interno Prendiamo le gabbie Attacchiamo, muoversi Attacchiamo le gabbie Basta piangere insomma La ricognizione Andiamo a prendermi Andiamo a prendermi Prendiamo le gabbie Sono all'artiglieria Le gabbie sono nostre Controlliamo tutto quanto per benino Devo ricaricare I esploratori sono in volo Ce la pagheranno Ci hanno rubato l'artiglieria Stanno cercando di prendere le gabbie Muoversi L'attacco chimico è pronto Prendiamo l'artiglieria Vogliono rubarci le gabbie Vogliono rubarci la centrale Stanno cercando di prendere le gabbie Abbiamo conquistato l'artiglieria Tutte le zone sono nostre Non perdete Vogliono rubarci le gabbie Si sono presi le gabbie Barili pronti a volare Attacchiamo le gabbie Si prenderemo Ah ma che cazzo In piedi Cosa volete farmi? Niente Solo un abbraccio fraterno D'accordo Visto? Forse vuoi unirti a noi Si Perchè no?